E rieccoci con Video Pinguino Commentary. Sì, va bene, tutti i vari social dove potete trovarlo. E oggi che succede? Ah, ecco che succede. Lui è Vasily, scusate per la pronuncia, la signora mamma. La signora mamma che comanda le masse. Comanderà anche la massa che stiamo vedendo, che è Vasily. Ah, aiuto! Va bene. Cosa farà nel tempo libero il buon Vasily? Slap fight, vi dico solo questo. Questa cosa si chiama slap fight in inglese. Slap fight. Questo è uno dei modelli, credo di averlo visto in Zoolander. E pretende e ci crede. Ebbene sì, darsi ceffoni è uno sport. Beh, questo non era proprio un ceffone, ma va bene. Ecco, neanche questo era proprio un treno in corsa, un Intercity. Ma vediamo le altre imprese di... Ecco, le altre imprese di Vasily, stavo per dire. Ecco. Aia. Oh, bello. Ha la fibra, il ragazzo, ha la fibra. Ecco, qualcuno lo riporti a casa però a fare ripetizioni, per carità, nel senso... Sì, è appena uscito da scuola e si ritrova... Va bene. Vediamo quest'altro avversario di Vasily. Ecco, questo è il momento in cui gli ha fatto cadere 6 o 7 tatuaggi dal corpo e li stanno ancora raccogliendo. Lo slap fight però è una disciplina anche femminile. Ecco, c'è un omino nel cerchio, ma ci torneremo dopo, non so se si è visto bene, è stato proprio un istante così. Eccolo di nuovo, aia, bello, bella, bestia che dolore, va bene. Ma vediamo chi è, signori, Arnold Schwarzenegger, mecenate dello slap fight femminile. E anche Logan Paul, a quanto pare, anche Logan Paul ha dell'interesse verso questa disciplina. Ma anche in Italia... Anche in Italia abbiamo avuto dei bei momenti di slap fight. Qui abbiamo Sgarbi contro D'Agostino nell'arena di Giuliano Ferrara. Aia, qui primi momenti così di riscaldamento. Vediamo chi è il primo. Ecco D'Agostino, bello, secco. Ricorda un po' un primo Vasily ai primi tempi, insomma, l'abbiamo visto prima in diversi combattimenti, così, in diverse sfide. Vasily, bello, ecco, bello, secco. Costretta a procedere direttamente al voto finale
Indico quindi la votazione nominale finale. Anche la politica si è interessata in più di un'occasione allo slap fight, al ceffone, in quanto disciplina. Scoppia la bagarre, questo è il campanello di inizio. Ecco, non solo ceffoni, buono, bello anche questo. Ecco, vediamo dagli spalti i tifosi, vediamo il tricolore, bellissimo, che in questi momenti è utile, fa ridere ma fa anche riflettere, e i festeggiamenti finali. Bene, ottimo. Sì, decisamente. Quentin Tarantino ringraziamo. Citazione a Maccio Capatonda. Beh, ovviamente al maestro Steven Spielberg, ideato da lui tutto ciò. E il vostro Saitama, per qualcuno One Punch Man, vi saluta, vi dà appuntamento al prossimo episodio di Video Pinguino Commentary. Non perdetevi i nuovi episodi di Radio Pinguino Podcast su Spotify. A settembre, ciao!